E' un po' le morcerine davanti, che sono quelle che non si tolmono. Eh, quelle... Vai troppo veloce, vai. Vai troppo veloce. Eh, ci può, ma non riesce a stagliare più fuori. Mi spezzo la testa. No, non riesce a spessire. Non riesce a scogliare. Non riesce a scogliare. È un po' di percone. Non riesce a scogliare. Non riesce a scogliare. Non riesce a scogliare. È un po' di percone. E in quei... ... porcone la terra. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.